Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti. Benvenuti ad una nuova live di Reni J. Benvenuti, benvenuti anche oggi, questo sabato pomeriggio, che oggi dedicheremo a fare l'unboxing di tutte queste scatole. Questo non è un'immagine, questo è tutto reale. E poi vi spiegherò pure qualcosa riguardo queste riviste che vedete qui appoggiate. Benvenuti innanzitutto a tutti, benvenuti, benvenuti. Sono le ore 16:47 di questo sabato 13 dicembre 2025. Salve a tutti. Allora, News Events Live, ok, qui mi dice quali sono le live, ok, ok. Chiudiamo, perfetto, perfetto. Salve a tutti ed auguri. Siamo in pieno periodo natalizio. Infatti questo qua così non mi funziona, vediamo se... No, infatti c'è qualcosa che non va. Vediamo un po' se... Mi sembra che però sia tutto a posto, sia tutto bene. Ok, no, no, pare che sia tutto a posto. L'unica cosa, non mi funzionava l'app della chat, che non lo so perché non mi funziona più. Devo verificare, diciamo, se è correttamente unita a Restream, perché io utilizzo l'app di Restream. Voglio vedere se mi fa inviare il messaggio. No, no, non mi fa inviare il messaggio perché risulto read only praticamente in sola lettura. Oh, vabbè, io se qualcuno scrive qualcosa, forse qui mi comparirà. Un attimino solo che ne approfitto, mi metto sul cellulare, almeno la live di YouTube, in modo che se qualcuno scrive su YouTube e quest'app non me lo riporta, almeno lo riesco a vedere sul cellulare. Allora no, questo lo chiudiamo. Salutiamo Luke74 Channel che è in live anche lui. Un saluto, sta andando a Livorno. E io invece qua vado sul mio canale. Non risulto, sì, risulto, ok. E quindi un saluto. Sì, sì. Allora, ok, ok, no, no, risulto in live, perfetto. Allora, tutto perfetto, come vedete ho tagliato un po' l'inquadratura, anche perché voi sapete che ogni anno qui, su questo mobile, quando è in prospettiva, su questo mobile io ci farò il presepe e quindi lo sto allestendo. Da quell'altra parte invece ho tagliato in modo che venissero inquadrati solo questi pacchi che, come sentite, sono veri. Non è un'immagine, non è un green screen, non è nulla di tutto questo. Oh, questi sono parte dei miei regali di Natale che però li dobbiamo aprire necessariamente oggi. E qui invece ho messo un po' di riviste di cui vi parlerò, perché è nel 2026, come ho detto anche nella mia live di ieri, ci saranno tante live, non solo per quanto riguarda retro computing, quindi vi farò vedere la mia collezione di retro computer, ma anche per quanto riguarda anime e manga, fumetti e cartoni animati. E diciamo faremo anche tanti sfogliamo insieme, ma anche di riviste di computer, come per esempio questa. Guardate, questa è una vecchia Commodore Gazette che non è degli anni 90, bensì degli anni 2000. Infatti questa è del 2013, vedete? C'è scritto 2013, Euro 0, il numero 2 di Commodore Fan Gazette. Io me la sono stampata tutta a colori perché nel 2013, voi sapete che io dal 2010 al 2014 ho avuto un negozio di computer. Mettimi a fuoco, per piacere. Fuoco, dica, dica. Oh, perfetto, grazie mille, grazie che mi hai messo a fuoco. Stavo tutto sfogato. Allora, grazie telecamera che mi hai messo a fuoco, il fuoco automatico di questa Logitech. Allora, avevo un negozio di computer e facevo anche stampe, quindi fotocopie e stampe. Avevo una bellissima macchina per le fotocopie a noleggio e diciamo le stampe a colori mi costavano relativamente poco
e quindi io me le stampavo e poi avevo tutto il kit per fare una rilegatura ottimale. Vedete? Queste sono rilegate con un kit che fornivamo anche noi e viene quindi poi la costina viene così e questa è una rilegatura addirittura, vedete? È proprio rilegato con dei buchi, vengono fatti dei buchi nei fogli e la rilegatura è ottimale. E questo per esempio è il numero 1, guardate, Commodore Fan Gazette numero 1, guardate che bello. Questo faremo, lo sfogliamo insieme anche di queste riviste più vecchie, queste non c'entra niente Sprea, qui non c'entra niente Sprea, non sono state date in edicola, si trovavano i PDF online, ancora adesso si dovrebbero trovare, Commodore Fan Gazette, io prendevo i PDF in alta risoluzione, li mandavo in stampa fronte retro, tra l'altro non era facilissimo perché diciamo le pagine non erano sequenziali così come le ho stampate, le ho dovute fare io per farle diventare praticamente una rivista. Mi ricordo che ci lavorai sul PDF nell'ordine di stampa delle pagine. Guardate, questo è Zap, il numero che uscì, il primissimo numero, il 52, dopo il Game Over di Zap che comparve nell'allegato a The Games Machine. Quindi questo è il primissimo numero della rinascita di Zap, Xenia Edizioni. Vedete il numero 52 di Zap, tutto bello rilegato a colori e dietro c'è ovviamente il cartoncino. Poi mi sono anche stampato questo è Amiga, da informatica a religione, anche questo è un libro, questo, vedete, è proprio un libro e questo vale la pena poi dargli un'occhiata, magari anche insieme, magari insieme a quando faremo lo sfogliamo insieme di quelle riviste, daremo un'occhiata anche a questo. Anche questo PDF veniva dato, l'ho trovato gratuitamente praticamente in Commodore Computer Blog, vedete, Commodore Computer Blog, ok? E poi c'è anche questo invece è tutta un'altra cosa, questo l'ho pagato ed è una cosa molto bella. Allora, innanzitutto voglio far vedere che io tengo talmente tante cose. Questo è un negozio di computer che a Roma ha chiuso, guardate, questo è Matrix Computer, guardate che cosa pubblicizzava: AMD Athlon XP 949 euro, Intel Pentium 4 1 giga 7 890 euro, Athlon XP 1700, vedete, AMD Duron 950, 128 MB di RAM, scheda video con 32 MB dedicati, adesso se non c'hai 2 GB sulla scheda video non sei nessuno. AMD Athlon XP 128 MB di RAM, adesso io sto con 16 GB di RAM e manco me bastano. 32 MB sulla scheda video, una TNT, vedete, una Riva TNT, vedete, questo è degli anni 90. Opla, mi è caduto l'allegato e qui poi ci sono tutti i vari componenti che vendeva Matrix Computer, vedete, motherboard, e questo poi lo vedremo in particolare quando andremo a fare lo sfogliamo insieme di questo. Allora, questo tomo che vi ho fatto vedere, eccolo qua, questo tomo è retroedicola videoludica, vedete? C'è scritto ottobre 2016, quindi anche questo l'anno prossimo fa 10 anni e andremo a sfogliare insieme anche questo, vedete? Super Street Fighter, qui si parla un po' di... guardate, guardate, spettacolare, no? Bello, questo merita fare uno sfogliamo insieme. Guardate come era impaginato bene. E questo era stato fatto tutto da Mauro Corbetta e Daniele Bernalda. Vedete? Di retroedicola videoludica. È arrivato il momento, forse se ci levo questa davanti riesce a mettere a fuoco meglio, non lo so. Vediamo. Sì. A cura di Mauro Corbetta e Daniele Bernalda. Vedete? Ok. Speriamo che mi rimetta a fuoco a me. Allora, questo invece era lo speciale allegato, piccolino, vedete? Uno speciale, non vi faccio vedere cosa contiene, lo vedremo poi quando faremo, lo sfogliamo insieme. Ovviamente viene pubblicizzato Matricals Simulator, Matrical lo seguo da
dagli anni 2000, quando pubblicò anche il suo primissimo emulatore di scacciapensieri, i videogiochi a cristalli liquidi portatili bianco e nero come i Game Watch. Poi faremo lo sfogliamo insieme di un po' di fanzine. Vedete, questo è il Lotus Magazine, originale dell'epoca, una bellissima immagine di Orange Road e quasi magia Johnny. Ok, qui dietro pubblicità di negozi fumetti, di negozi di fumetti che non so neanche se esistono ancora, e qua poi andremo a fare lo sfogliamo insieme di questo con tanti contenuti, addirittura Dirty Pair, qua si parla di Dirty Pair, Kate and Julie, vedete qui si parla anche di Orange Road con tantissime belle immagini che ormai si trovano già su Facebook, su internet, dovunque. Poi ho comprato e devo comprare anche a dicembre altri 2 numeri di Passione Amiga, eccoci qua, questo è un vecchio numero di Passione Amiga, questo è luglio 2024, ok? Però si va ad aggiungere alla mia collezione che piano piano la sto completando, comprando 2 o 3 numeri alla volta. Vedete, questo è Passione Amiga, questo è maggio 2024, ok? Tra l'altro perché maggio, ah sì, luglio era bimestrale, sì, usciva una volta ogni 2 mesi. Passione Amiga, anche questo andremo a fare lo sfogliamo insieme, ok? Poi dobbiamo fare ancora lo sfogliamo insieme di questo che è uscito parecchio tempo fa, da Sprea, distribuito da Sprea Editori. Questo è Japan Robot, ok? Japan Robot, tanto bel materiale riguardante i nostri robottoni, ok? Ed ecco lì Zambot 3, Zambot 3, Zambot 3, go! Qui ci sono 2 plichi imballati, vedete? E cosa ci sarà qui dentro? Vi dico solo che vengono dall'Irons di Vigevano. Ok, quindi già avrete capito cosa contiene. Poi nel frattempo c'è questo di cui fare lo sfogliamo insieme. Retro Gamer dedicato principalmente a Tekken, il videogioco che ha fatto la storia. Tra l'altro anche qui dentro, questo è un certificato di mia figlia, vabbè non c'entra niente, però l'abbiamo visto qui, mi devo ricordare di dirglielo. E poi c'è Anime Cult che poi mi sa che nel frattempo a gennaio uscirà anche l'altro numero. Vediamo un po', il prossimo numero, il 15 gennaio, sì. Il prossimo numero, questo è l'ultimo numero uscito, poi ci sarà il prossimo numero il 15 gennaio. Vedete? Vabbè, non mette a fuoco la telecamera, ci mette un po' di tempo a mettere a fuoco. Comunque, questa è un'altra cosa che dobbiamo fare insieme. Ok. Allora. Dobbiamo cominciare a fare l'unboxing. Andremo a vedere cosa contengono. Ops, ho sbagliato, aspettate un attimo. Cosa contengono questi scatoloni. Li andremo ad aprire uno alla volta e cominciamo proprio da questa scatola qua. Va. Allora, questa scatola qua, adesso mi devi mettere a fuoco. Questa scatola qua viene da shopwarnermusic.it, tutta un'altra musica. shopwarnermusic.it, ok? Allora, io direi che questa etichetta che c'è qui noi la andiamo a tagliare con il famosissimo coltellino rosso. Coltellino rosso, sempre lui, dal 2015 insieme. Allora, coltellino rosso? Tagliamo? Tagliamo? Ok, abbiamo tagliato, Eh? Eh? Ok, allora, vado ad aprire, vediamo da qui, vediamo cosa contiene, non lo so, vediamo, vado un po' più indietro con sedia senza rotelle, mi hanno rubato le rotelle dalla sedia, non si apre, ok, abbiamo aperto, vedete, allora, eh? Allora, cosa ci uscirà da qui? Ecco qui! Ma, ma cosa c'è? Ma cosa? Ma,
Ma cos'è questo? Eh? Eh? Ma cos'è questo? Allora, allora, eh? Eh? Vediamo, sto mettendo un po' perché sennò poi ce l'ho in mezzo ai piedi, eh? Non possiamo avere in mezzo ai piedi. Allora, 45 giri Max Forever Yanni con allegato il fumetto Max Forever, La donna, il sogno e il grande incubo. Questo è un volumetto allegato al 45 giri Yanni. Andiamo a vedere che numero mi è capitato, eh? 931 di 1000. Warner 45 giri, attenzione, edizione limitata, picture disc, comic book 931 di sole 1000 copie. Attenzione, La mettiamo qui che si vede meglio, eh? Ci allontaniamo per farlo vedere meglio, non lo so come metterlo, ecco. Yanni, Max Forever. E poi qui, allora, andiamo ad appoggiare qui, che non si rovini, un'altra versione della donna, il sogno e il grande incubo, ennesima versione, vabbè dai, basta parlare così. Allora, questa è una versione, dovrebbe essere col CD, col vinile blu marmorizzato, infatti, allora facciamo mettere a fuoco. Vedete, vinile 180 grammi, blu marmorizzato. Eccola qui, questa versione mancava alla mia collezione e allora, dovendo prendere il 45 giri, mi sono preso pure questa ennesima versione di La donna, il sogno, il grande incubo. Questa tra l'altro non è numerata perché non vedo che non c'è il numero da nessuna parte. Ok, quindi non è un'edizione limitata né numerata, è solo marmorizzata, ok? Sempre per la serie Max Forever e adesso c'è gli anni d'oro anche scritto. Oh, vuoi mettere a fuoco? Te voglio ammazzare. Oh, guardate che bello, gli anni d'oro, vinile blu marmorizzato e poi c'è il numero di catalogo del vinile. È bella, bella l'immagine sempre, questa è una bellissima immagine. Max Pezzali 883 e così. Io aspetto sempre la dura legge del gol su vinile. Allora, detto questo, andiamo avanti con i nostri unboxing e andiamo a vedere questo. Allora, anche questo ta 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 ta. Ta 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 ta. Dove? Qua. Anche questo viene warnermusic.it. warnermusic.it, tutta un'altra musica. E quindi noi anche questo ce lo andiamo ad aprire con il coltellino rosso, ok? Ok. Andiamo a vedere. Taglio effettuato. Cosa uscirà da questo pacco? Allora andiamo a vedere. Ed eccoci qua. Ennesima copia di Atlas UFO Robot. Questa, guardate cosa c'è scritto qui. Collectors Numbered Edition Glitter Vinyl. Ok? Guardate, e questa è edizione limitata numerata 5459. Oh, c'ho la luce che riflette male. Allora facciamo una cosa. Aspettate un attimo che sennò casco in diretta e sai le risate? Allora vediamo se così va meglio. Va meglio manco per niente, va peggio.
vabbè, edizione limitata 5459 e i brani contenuti sono sempre quelli: UFO Robot, Regal, Venusia, Alcor, Vega, Goldrake, Pianeta Terra, Atlas UFO Robot e Procton. Manca ovviamente sempre Shooting Star, anche perché la versione è sempre quella. È una ristampa, tra l'altro la ristampa è già uscita all'inizio di quest'anno e l'ho comprata, già l'ho fatta vedere, e questa è un'ulteriore ristampa. Vedete Renato? Ti scrivo da Facebook. Lo so, ma io Facebook non lo riesco a vedere perché c'ho sto restream chat che non mi fa. Ho visto che c'è un commento, ma qui non me lo riporta. Ma perché si è persa la connessione? Aspettate, voglio risolvere sto fatto di restream chat. Allora, perché se no non riesco a leggere i vostri commenti, il che non mi sconfinfera. Allora, logout e poi faccio il logon un'altra volta. Allora, allora, mi sono connesso, ma voglio vedere se mi manda. Ah no, mi va in sola lettura, non lo so perché ho l'account in sola lettura, non mi fa scrivere né leggere, è inutile sto coso. Vabbè, oggi andremo così, poi vedrò di risolvere questo problema. Allora, quindi abbiamo visto insieme anche questo è il vinile glitterato, quindi non è quello grigio, attenzione. Questo è un vinile glitterato, quindi c'ha i glitter dentro, è tutto brilluccicoso dentro, quasi trasparente e non è quello grigio che è uscito all'inizio di quest'anno come 50° anniversario. Ok? Atlas UFO Robot Goldrake. Ok? Warner Music Italy. E finalmente poi mi è arrivato anche a me questo disco. Ok, adesso dobbiamo andare avanti, dobbiamo andare avanti. Io purtroppo posso leggere i commenti solo da YouTube perché c'ho Restream che non si parla con Restream Chat che è un'app sempre loro, insomma. Mancano una, due, tre, quattro scatole. Vabbè. Allora andiamo avanti, apriamo questa, va, come prima, dai. Apriamo questa, ovviamente questo vedete che è da Amazon, e quindi andiamo a tagliare. C'è qualcuno che mi scrive, quando sentite questo suono vuol dire che qualcuno mi sta scrivendo. Ok, perfetto. Allora, vado ad aprire. Ok, guardate, uno scatolone così grosso. Amazon lo fa sempre. E poi cosa contiene? Aia, guardate. Ok, quindi questo lo tiriamo. Vabbè, questo poi lo leviamo. Allora, va aperto questo, che Amazon si fa una bella risata, vediamo cosa contiene. Vado, meno 3, meno 2, meno 1 e l'abbiamo tolto. Ok, allora, mamma mia. Allora, questo lo mettiamo qua, poi vi dirò perché. E questa è Eros Ramazzotti, una storia importante che contiene tanti duetti, versione arancione italiana. Ok? E questa dovrebbe essere la Signed Edition che quindi è autografata da Eros. Andiamo a vedere cosa dice l'adesivo.
Eros Ramazzotti 2 LP Orange Signed Edition. The New Album, vedete c'è Alicia Keys, Bocelli, Elisa, Giovanotti, Max Pezzali, Ultimo, Giorgia, insomma, ha fatto diversi duetti, anche se ci sono anche dei brani nuovi. Allora, in descrizione di questo video vi metterò il link per andare a sentire questo album per intero tramite una mia playlist. Ho fatto delle playlist, una è dedicata a Giovanotti, all'ultimo album di Giovanotti. Non so se lo troveremo qui l'ultimo album di Giovanotti, perché deve ancora uscire, quello esce mi pare intorno al 21 di dicembre, quindi manca proprio l'album di Giovanotti. Oh, e questo invece è quello di Eros. Su questo album di Eros mia moglie ha fatto un po' di confusione, eccetera, e quindi mi sa che me ne sono arrivate un sacco di copie per un errore tra l'app di Amazon, tra gli ordini di Amazon, il servizio di annullamento di ordine, che non hanno correttamente annullato l'ordine, quindi mi sa che diversi di, di questi LP li dovrò rispedire indietro. Ok? Allora andiamo a vedere invece, voglio aprire questo che è qui sotto, ok? Anche perché ne mancano ancora tre, non mi ricordo proprio che altro contengono. Allora, questo è un pacco che mi è arrivato un po' ciancicato, come vedete, un po' rovinato il pacco, si vede benissimo, vedete? Però io ho visto che dentro c'è quello che doveva contenere, infatti vedete si apre così ed ecco qua. Tanto non... io gli ho dato subito un'occhiata prima di ritirarlo, ok? Esatto, e questa praticamente è la stessa cosa, 2 LP Orange. Eh sì, allora io vorrei questo, se lo riesco ad aprire così, ma poi ci rimetterò la colla magari, ma no, questi sono fatti apposta per non essere aperti così. Vabbè, facciamo così, lo riapriamo e qui c'è addirittura un'altra copia di Eros. Questo è stato perché io ho detto a mia moglie di fare l'acquisto, lei si occupa degli acquisti su Amazon, in un momento in cui lei stava al lavoro, e quindi questa è la stessa identica copia, come vedete, qui c'è scritto la stessa identica cosa, l'ULP Orange, Signed Edition, Eros Ramazzotti, vedete? Ok, questa è già la seconda copia, identica, questa va rimandata indietro, subito. Ok, anche perché non sono neanche edizioni limitate, sì, sono signed, nel senso che sono autografate, però al di là di questo non c'è niente di speciale. Allora andiamo a vedere quest'altra scatola cosa contiene. Oh, come l'avete messo qua sto coso? A posto. E qui andiamo a vedere, oh, qui ci hanno messo pure un po' di questo, meno male, così hanno protetto un po' meglio. Allora, e quanto pesi, Dio buono? Lì ce ne sono di più. Ok, tira via, tira via, tira via. Questo pesa. Che c'è qua dentro? Questo pesa. Non ce leggo proprio per niente. Allora, questo è qualcosa di diverso, ok? Allora, voi sapete, dal peso ho capito già che cosa c'è dentro, non è che ci vuole l'indovino o che riesco a vedere attraverso il cartone. Sì, qui c'è scritto, però senza occhiali, io qua, quello che c'è scritto qui non lo leggo, però volendo lo potremmo vedere insieme, guardate. Di questo artista c'è da parlare, Eccolo qua. Vasco Live 2025 The Essential. Ok? Allora, numerato. Voi sapete che io di Vasco ho tantissimo materiale, tanto, lo seguo da sempre, che io mi ricordi da sempre lo seguo. Sento le cassette, col Walkman sentivo le cassette di Vasco
che mi registravo poi dagli amici, dai compagni di classe, vabbè, di Vasco da sempre, da che ho memoria. Poi ho cominciato a fare la collezione dei vinili, e poi ultimamente sono riuscito a completare quasi la discografia di Vasco perché mi mancano Roma Live, Circo Massimo e Milano Live, che ancora stanno a prezzi troppo alti, per quanto pure questo non è che me l'hanno regalato, anzi, mettiamolo così, se no Amazon si arrabbia, il baffo deve sempre ridere, facciamogli fare una bella risata. Questo invece l'ho trovato ad un prezzo abbastanza buono durante la settimana del Black Friday e allora l'ho preso e adesso andiamo ad aprire ed ecco qua, mamma mia, mamma mia quanto pesa, Vasco Live 2025 di Essentials, ben 3 vinili, vedete, 1A, B, 2A, B, 3A, B, vedete? Vasco Live di Essentials. E questo è un coso, non si può neanche definire gatefold perché questo, adesso io non lo apro, questo si apre in tre, ok? Quindi si apre prima in due, poi da dentro si apre l'altra parte. Contiene 3 vinili, dice che è numerato e infatti guardate che numero mi è capitato, un numero tondo tondo. Vedete? Allora, qui questa è limitata numerata. Sono 2500 copie e questa è la copia numero 500 tondo tondo. Su 2005 questa è la copia 500. Figo, la copia numero 500 mi piace troppo. Grandissimo. Sono stato molto fortunato, eh. Questa è la copia 500 di 2500 copie. Vasco Live 2025 di Essentials, ovviamente EMI, e questo l'ho preso su Amazon e l'ho pagato pure con un buono sconto, non mi ricordo male se era un 20 o un 30% di sconto, però l'ho preso con un ottimo sconto, essendo 3 vinili e costano parecchio. Vi ho detto, Roma Live Circo Massimo e Milano Live costano ancora troppi soldi, se li riesco a trovare un po' in offerta allora sarà mia cura. Ecco, qui ci stanno un po' dei 45 giri, poi vi farò vedere pure lì dentro cosa c'è. Allora andiamo ad aprire questo che già so cosa c'è dentro. È rimasto solo lui, l'ultima copia di... Allora andiamo a vedere, qui apriamo, anche qui vedete c'è la carta. Guardate un po' come l'hanno messo questo. Allora, questo c'è la carta, ok? C'è tutta questa carta e il disco buttato così, senza alcuna protezione. Anche questa è la Signet Edition, una storia importante, Signet Edition senza alcuna protezione. E vi ripeto che questi sono stati degli errori d'acquisto dovuti a un malfunzionamento dell'app di Amazon, del servizio resi, del servizio che non ha annullato gli ordini, quindi mi sono arrivate tutte e tre, ma ovviamente io posso fare il reso immediatamente, infatti già da lunedì io questi li riporto all'edicola lì da me e li faccio la resa, ok? Vediamo un po' se qua si vede meglio, se riesce a mettere a fuoco, leggete anche bene le tracce contenute, vedete? Comunque i vinili sono proprio belli, a me piacciono sempre questi vinili, non c'è niente da fare. Quindi questo qua è stato spedito dentro un pacco molto più grande, diciamo, perché è esagerato sto pacco per un vinile, però senza l'altra scatola di protezione, dove poi loro appongono anche, vedete, vi faccio vedere, questo è Amazon e loro mettono anche questa etichetta qui che è importante perché ci dice cosa contiene, ecco, vediamo così metti a fuoco, vedete, questo pacco conteneva un cacchio, perché non mette a fuoco,
In teoria dovrebbe partire anche la macro. Sì, la macro. La micro, no la macro. Vabbè, non parte neanche la macro, va bene. Poi sistemerò anche questa videocamera. Comunque poi il fuoco, vedete, lo rimette abbastanza celermente. Ok? Quindi allora questa pure è vuota? Sì. Questa quindi pure la possiamo andare al cinema. Ok, quindi abbiamo finito le scatole. Oh, questo pure lo mandiamo al cinema. Dentro una scatola di queste. Manda tutto al cinema. Chi è che mi scrive? Non lo so. Allora, guardate, qui dentro scatola di carta, io ci tengo, tanto per farvi capire, questi sono ancora tutti da archiviare. Pacco dei 45 giri che non finisce mai. Sì, conoscete questo brano? Prendo il giornale, leggo che di giusti al mondo non ce n'è, come mai? Il mondo è così brutto, come mai? Come mai? Mai? Mondo in misettima di Jimmy Fontana, il mondo. Guardate che belli che sono. Vabbè, questi sono ancora tutti da archiviare, questi sono tutti quanti da archiviare. Sto indietro anche con l'archivio dei vinili, infatti durante il 2026 farò delle live mattutine un po' noiose devo dire la verità, però vi farò vedere perché io archivierò in live i restanti 4000 vinili che mi mancano da archiviare. Vedete da questa busta H&M, non c'è niente di H&M, io vado a tirare fuori, questi per esempio vanno dietro, vedete? Sono altri 45 giri, tutti 45 giri, guardate, di qua c'è addirittura una fotocopia in bianco e nero di Cristina D'Avena, Il mistero della pietra azzurra. Vediamo qua se prendo a caso, Ho preso a caso, vediamo che cosa ho preso. I bambini d'Italia, Lino Toffolo, Lino Toffolo, Johnny Bassotto, il poliziotto. Questo sicuramente era qualche versione jukebox. Jukebox. Ok. Questo senza che vi faccio vedere. Pesco a caso dentro quest'altra busta. Guardate un po'. Life is life. Oh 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 oh. Life is life. Oh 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 oh. Questo si apre di qua. Quindi lo devo mettere così. Ma qui mi si stanno rovinando così. Vabbè. Pesco a caso pure qui, Andiamo a vedere, un'altra busta contiene questo, che è arrangiamento Guido e Maurizio De Angelis, Plata and Salud. Questo è Bud Spencer e Terence Hill. Qua così. Flying through the air. Sempre degli Oliver Onions. Quindi Guido e Maurizio De Angelis. Vedete che io qui come pesco bene, Guardate, pesco questo. Vai. Run to me. Tracy Spencer. Sorrisi e canzoni TV. Run to me. Versione allegata a TV. Sorrisi e canzoni TV. Sorrisi e canzoni TV. Sì, diciamolo 20 volte TV, va. Va bene, va. E quindi io poi mettevo tutto, vedete, dentro le scatole delle scarpe, perché così potevo prendere. Adesso leverò queste buste, perché questo c'è un motivo per cui sono tutti divisi in queste buste, perché io so esattamente da dove vengono i gruppi di vinili. Allora io dentro il mio archivio che ho in Excel, ok, anche perché Excel me li gestisce tranquillamente 6.000 record, proprio senza colpo ferire. Io tra l'altro avete visto
ieri, nella live di ieri, che io utilizzo ancora Office 2010 Professional Plus e quindi anche Excel 2010, ma già Excel 2010 è a 64 bit e mi gestisce una marea di linee. Io poi ho fatto tante colonne dove ci ho messo tanti dati e me li gestisce, quindi io metterò pure dove ho preso ogni singolo vinile, perché io mi ricordo esattamente ogni singola busta da dove viene e me lo ricordo pure dalla busta. Ok, quindi se gli cambio busta poi la memoria se ne va al cinema e quindi poi mi perdo, quindi rimangono così, sono diverso tempo che stanno così anche questi e quindi poi vedremo di archiviare anche tutti questi 45 giri, sono tanti, eh. Devo fare il reso dei 2 dischi su 3 di Eros Ramazzotti. Mi devono arrivare prima di Natale anche altri 2 LP, chiamiamoli così, long playing. Ognuno, uno mi pare che, no, sono tutte e due doppi, sono tutte e due doppi LP, quindi altri 4 dischi sono 2 doppi LP, li vedremo quando mi arriveranno, senz'altro farò una live e insieme andremo a fare l'unboxing, cioè apriremo la scatola e vedremo insieme cosa contiene. Ok, non vi dico nient'altro, vabbè che ve l'ho accennato durante la live, però non ve lo ripeto, anche perché sono 2 LP, uno magari ve l'ho detto durante l'altro no, e quindi andremo a vedere anche l'altro. Buonasera, buonasera. Ma perché sto coso non mi funziona? Lo voglio uccidere. Vabbè, lasciamo stare. Vediamo qui sul cellulare. Steve Commodore, ciao, ciao, benvenuto. Steve Commodore, ho fatto vedere già delle riviste che hanno a che vedere con la Commodore, eh? L'abbiamo vista insieme. Vabbè, questa è l'Amiga. Vabbè, questa è l'Amiga. Amiga è un po' più particolare, è un ramo particolare della Commodore. Questo pure vedete Amiga. Qua invece abbiamo Zap la rinascita e poi questo è generico Commodore Fanga Z. Ho detto poi dovrò sistemare, forse la luce messa così non va proprio bene, perché poi dovremo fare lo sfogliamo insieme di queste riviste. Ok? Oh, guardate, guardate. Commodore Fanga Z. Vedete? Questa che caspita era? L'acceleratrice per il 4000? No, questa è la scheda madre del Commodore 64. Scheda madre del Commodore 64, bellissima. Che è? Il C64 come è fatto dentro? Eccolo qua. E lì c'è stava la scheda madre del... Quindi vedremo, guardate l'anno prossimo 2026, seguitemi perché ci sarà tanto materiale da vedere. Qua ci sta, vedete? Pezzi del presepe che devo utilizzare. Questo è il recinto con le pecore, le oghe, quello che cazzo ci volete mettere. E qua ci stanno invece delle luci che ho già fatto vedere l'anno scorso. Questa addirittura è nuova, un set di luci RGB, vedete RGB strip line, ok? E questa si comanda anche tranquillamente con il cellulare, ok? Quindi molto comodo. Lì abbiamo visto i vinili, ve li faccio rivedere. Allora ci sono le 3 copie di Eros Ramazzotti, ecco, mettiamolo così, va. 3 copie di Eros Ramazzotti, una storia importante. Poi c'è Vasco Live The Essentials, eccolo, vedete, molto bello ma molto pesante la cifra. Questa è l'altra copia di Eros, vedete, altra copia di Eros, un'altra ulteriore copia di Eros, ok. Poi abbiamo Atlas UFO Robot, vinile glitterato, glitter version, glitter edition, ok? Glitter edition.
E poi La donna, il sogno, il grande incubo, versione blu marmorizzato, versione blu marmorizzato, ok? E ultimo, ma non ultimo, il 45 giri picture disc con il fumetto allegato Max Forever gli anni d'oro del grande Real, gli anni di Happy Days di Ralph Malf, questi gli anni 2026, copia 931 di 1000. Vedete? Non vedete? Oh, io devo capire come funziona sta. Se legge, oh, così. Limite 931 di 1000. Ok? Allora, questo era quanto io vi volevo far vedere in questa live. Vi ho parlato ovviamente del 2026. Dedicherei un paio di minuti ai miei siti internet, quelli di cui parlo sempre in finale di live, sulla chiusura della live. C'è www.classe74.it, che è il mio sito principale, da cui poi potrete accedere agli altri siti che riguardano l'acquisto di materiale su Amazon. Ok? Classe 74 ha tante sottocategorie e ho cercato di dividere, diciamo, in gruppi, in categorie, quell'immenso bazar, quell'immenso magazzino che è Amazon, perché Amazon ha di tutto, di più, dall'alimentari all'abbigliamento, elettronica, computer, musica, diciamo è un enorme bazar, ma proprio pensate, un bazar che può vendere di tutto, ok? E quindi io ho cercato di dare un po' d'ordine, così come ho dato ordine anche su legolando.it a tutti i set di Lego che sono in vendita su Amazon, oppure su ilmondodelvinile.it ho cercato di dare un po' d'ordine a tutti i vinili. Devo rimetterci mano, è vero, sì, però finché diciamo, non vedo che c'è diciamo, un accesso continuativo da parte degli utenti, non mi ci metto diciamo, a rifare o ad aggiornare quei siti. Sono così, molti link non funzionano più, mi ci dedicherò, per esempio c'è Star Wars Store. Quando io creai Star Wars Store, mi pare nel 2021, Star Wars andava per la maggiore, Amazon era pieno di materiale di Star Wars. Con l'andare del tempo, Star Wars, il fatto che non è più uscito quasi niente, diciamo, è un po' un franchise un po' abbandonato anche dalla Disney, perché hanno fatto uscire sì delle serie TV, però non ha, secondo me non ci ha investito bene, e quindi anche il materiale disponibile su Amazon ovviamente è diminuito perché diminuisce la richiesta, ok? E quindi molti dei link presenti su starwarsstore.it non funzionano, però tanti altri funzionano ancora correttamente e li potete tranquillamente usare per fare i vostri acquisti, ok? Detto questo, io sono le ore 17:34, oggi sabato 13 dicembre 2025, vi auguro una piacevole serata, un piacevole pomeriggio e diciamo vi do appuntamento alla prossima live che, come dico sempre, non so quando sarà, non ne ho idea. Boh, appena ho materiale da mostrarvi o da qualche rivista di cui fare lo sfogliamo insieme o qualche altro scatolo da sballare, oppure ancora in più qualche oggetto da collezione abbastanza, diciamo, tra virgolette vecchio, abbastanza vetusto da suscitare interesse, allora io apro una live e lo vediamo insieme. Io ieri, non l'ho detto nella live, oltre a tutto quanto il materiale che ho elencato prima, ho anche un sacco di giocattoli anni 80, anni 90 da farvi vedere. Sono andato in soffitta, sì, ho scatoloni e scatoloni di giocattoli anni 80-90 che mi piacerebbe riaprire insieme proprio a voi, perché io quelli l'ho messi così, ormai nei primissimi anni 2000 io ho fatto queste scatole, sono diventate scatole del tempo. Io già ho sballato insieme a voi, ho aperto insieme a voi un fustino del tempo, andate a cercare il video
fustino del tempo, una cosa del genere, sul mio canale YouTube abbiamo in live aperto un fustino che era chiuso da anni, dentro ci stava il muvo della Creative, mi pare, che è un lettore MP3 della Creative, un tentativo di fare qualcosa di molto simile all'iPod. Dentro ci abbiamo trovato un po' di tutto, mi pare anche un Walkman, cassette del Commodore 64 per il dataset comprate in edicola. Abbiamo aperto questo fustino, dentro c'era un sacco di tutto questo materiale. Mi pare che c'era sì pure uno dei Walkman che adesso ho qui da qualche parte, l'ho sistemati, mi sa che l'ho portati di là i Walkman, sì, non ce l'ho più qua. Comunque c'era un sacco di materiale anni 80-90 dentro quel fustino del tempo. Adesso io su in soffitta ho le scatole del tempo dove praticamente dentro c'è tutta roba ferma, secondo me dal 98-99, più o meno quegli anni lì, forse 2000, che io ho fatto queste scatole, e poi queste scatole sono andate a finire prima nella cantina dei miei dove io abitavo prima, e poi adesso sono andate a finire nella soffitta di dove abito adesso dal 2006, e quindi dal 2006 al 2026 già sono 20 anni, più mettici tutti gli altri 6, diciamo, dal 2000 al 2006, 26 anni che so ferme, lì ci sarà del materiale da vedere insieme, secondo me. Ci sarà del materiale che è diventato abbastanza vecchio da magari richiamare l'attenzione di qualcuno. Ho fatto vedere anche a chi è nel gruppo Amiga Ita su Telegram, t.me/Amiga Ita, ho fatto vedere anche che ho un sacco di materiale di una marca storica che è la Iomega, o lo Iomega Ditto, lo Iomega Jazz, lo Iomega Zip, vedremo tante cose. Detto questo, io vi saluto, vi do appuntamento alla prossima live, vi ringrazio tantissimo di essere stati qui con me, ringrazio chi ha visto questa live, ora che sono le 17:38, e ringrazio anche chi vedrà questa live come un video quando io l'avrò chiusa, quindi da quando io adesso vi saluterò, questa live diventerà disponibile come un semplice video e quindi potrà essere vista da chiunque diciamo gradisce questi miei contenuti. Grazie a tutti di nuovo, vado a cercare la sigletta finale di Reni J 2025. Grazie a tutti di nuovo, ci vediamo presto, un saluto da Reni J, grazie di essere stati qui con me, a presto, ciao!